Buongiorno dalla Fontana di Rometta, ci troviamo nel giardino rinascimentale di Villa d'Este a Tivoli. Percorriamo anche le cento fontane, nel dialetto delle cento fontane lungo 130 metri. La Fontana di Rometta, la Dea Roma, il viale delle cento fontane separa la Fontana di Rometta alla Fontana dell'Ovato, l'ho chiamata anche Fontana di Tivoli. Questa magnifica fontana enorme, lunghissima, è stata realizzata tra il 1565 e il 1571. Affascinante anche la visuale verso il resto del giardino, di sotto la Fontana dei Draghi. Continuiamo il viale delle cento fontane, fino ad arrivare alla Fontana dell'Ovato. La Fontana dell'Ovato, chiamata anche Fontana di Tivoli. La Fontana di Tivoli riprende la natura della cittadina, la cittadina di Tivoli. Tivoli significa città sulla collina. Di fronte a noi la Fontana dell'Ovato. Stiamo arrivando. Fontana dell'Ovato. Ho chiamata anche Fontana di Tivoli. In alto si intravede il cavallo di Pegaso. Sopra la grande cascata è raffigurata la statua della Sibilla con il figlio, Melicerte. Dunque, Villa d'Este. Si trova a Tivoli, in provincia di Roma.